Un applauso per la scacchiera di Cicchito, quello lo farei anch'io. Quella scacchiera, complimenti. Allora, vuoi dire qualcosa? No, vuoi ballare? Devi fare un po' di calcoli, bene. Quando tu vuoi io ci sono. Un applauso ancora per l'ora, l'incoraggiamento. Non è facile con il pavimento che c'è, giusto? Non è la pista che non so. È la pista un po' troppo larga, ok. Pronti, andiamo. Cicchito presenta Domenica Power. Un americano che non sapea parlare spagnolo e valla a una fiesta del cuore. Tiene che talo. No! Domenica Power. Un applauso per lui! Un applauso per lui! Un applauso per lui! Un applauso per lui! E' un applauso per la polizia! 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 è un applauso per la polizia! E' un applauso per la polizia! Buonasera Valentina, grazie per essere venuta Chi mi manca ancora ragazzi? Romina, mia sorella Buonasera Ok, in più Direttamente dall'Argentina Leda, che questa sera mi ha fatto una grandissima sorpresa Che non me l'aspettavo per un sacco di tempo La sua madre, sua Alessandra E poi Chi mi manca? Mi manca qualcun altro? No, mi mancano i migliori Bene, ringraziamo Vieni fuori No, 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 vieni fuori Vieni fuori, vieni fuori Va bene, ti vedi lo stesso Dov'è? Elena, vieni qua con noi Ragazzi, ringrazio il locale Ringrazio il locale Ovviamente il MAI Per aver accettato questo grandissimo Sì, sì Per aver accettato questo grandissimo Ovviamente spettacolo E ringrazio anche a Momo Grandissimo sponsor di Twin Can Power Questa sera per me sono lo spettacolo Grazie veramente In più Eleni e Sandro Devo ringraziare personalmente loro Perché Sandro mi ha detto Io ti porto Non me ne... Io ti porto Purti pagati con le mie tasche Ti porto Ti ho detto Sandro non ti preoccupare Pagami a ratte perché tu sei mi freddo Quindi voglio ringraziare loro Perché Sandro è veramente mio fratello Eleni Ha un sacco di tempo che ci conosciamo Grazie In ultimo Alcati in piedi Alcati in piedi Negro, bastardo Io sono racista di negri Miguel Con noi da settembre Con Dominica Power Miguelito Adatta Non devo dire niente Daniele Ragazzi Se mi sono dimenticato qualcuno Perdonatemi Ma credetemi Ehi mister Mi rende le moto Buonasera Sipili giusto Non voglio fare le... Oh ok Benissimo Grazie ragazzi Siamo qua Ci divertiamo tutti insieme Bene Sono più che contento Più che contento Che sono anche quei miei fratelli Guarda Non è una cosa incredibile Non li vedo mai Non li vedo mai Questa sera ci sono tutti e due Non so cosa è successo Frenzi mi fratello Grandissimo capoierista E siccome Si dice I primi Andò I primi sono I primi Sono Nonno Diciamo Chi colpisce per il primo Vince no Ok Gli ha preso tutti i primi E si dice anche Gli ultimi Sono i migliori Mio padre Questo veramente è mio padre E più che mio padre E più che mio fratello E più che mio mio sio Tito Grazie Grazie Lui pensava che mi erano dimenticato di voi Ma non volevo passare per l'ultimo Per questo punto Tito veramente è mio padre Tito Grazie Mi sei venuto Anna Mi faccio Bene TJ Complimenti Vamo Basta Per i chiacchi Grazie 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 a tutti.